Signore e signori, da semplice morgona a camper con ambizione, ecco a voi Tal. Era solo un furgoncino triste e un po' stanco, poi arrivò un umano col metro e il banco. Hola a tutti ragazzuoli, buongiorno. Oggi un po' di traffico, un po' di casino. Vi faccio vedere dalle mie spalle, a parte su rompiballe continua con sto catorcio a sgasare. Abbiamo praticamente preparato il fondo da dare sul pavimento dell'altro capannone. Io ho spiegato tutte le varie diluizioni eccetera. Per qua c'è un po' di casino, ma vabbè dai, non fa niente, tanto noi dobbiamo lavorare lì sotto. Quindi anche oggi si va avanti a grattare, non ci rimane tanto per la parte centrale. Ci sono delle novità, vi faccio vedere dopo perché devo ancora scaricarle dalla macchina. E ho la traversa usata che mi ha venduto Mario, quindi grazie Mario. E abbiamo i tubi per l'olio nuovi, pronti da installare. Vi ripeto, devo ancora scaricarli perché ho parcheggiato fuori, sta piovendo, oggi è andata un po' di cacca anche, quindi dopo li scarico vi faccio vedere. Adesso preparo un po' di cosette e vabbè, devo dare anche un'occhiata, una mano quando devono catalizzare. Vabbè, vi ho già spiegato una volta, quindi dovrebbero aver capito. Quindi vedrete un po' di tantram stamattina, però vabbè, fa niente, la compagnia aiuta. Quindi preparo tutto, mi metto all'opera e inizio. Quindi come al solito ciao già levando. Ecco qua la prima stesura, la prima mano. Vedete che bel rimbombo che c'è qui dentro. E ce la fai tutta questa zona. Allora ragazzi, ho rimosso la paratia qua che copriva lo scarico, che era tutta messa qui sopra, e anche ho rimosso il supporto che tiene lo scarico. Eccolo qua, la paratia, e qua c'è tutta la terra che era messa in mezzo. Altra terra dell'Estonia, per chi la vuole, la vendo nei vasetti. Vi scrivete i commenti, ve la vendo. Ci ho perso comunque più tempo del previsto perché i rivetti erano enormi, veramente grossi come quelli delle paratie, e veniva male qua sotto a rimuoverle, ma pian piano li ho tirati via, dai. Bene, adesso comincio a pulire tutta la zona prima per bene, poi grattiamo. Ragazzuoli, allora sono le 3. Sono andato un pochettino avanti, ma non tantissimo, perché dopo aver rimosso la paratia dello scarico ho perso tempo a cercare di eliminare il rivetto nel buco, perché non ci passo con l'avvitatore. Io ho perso un po' di tempo, poi comunque col fatto che c'era il mio amico che faceva anche il colore eccetera, non sono andato avanti tantissimo. Il resto del rivetto l'ho lasciato dentro perché non sono riuscito a rimuoverlo, e vedrò di comprare un inserto di quelli a 90 gradi, secondo me è l'unica cosa, cioè l'unico modo per uscire, e l'occasione giusta per provarlo. Ovviamente intanto la pulizia va avanti un po' alla volta. Vedete, questa era tutta come lì. Ho fatto tutti questi punti qua, che fidatevi sono merdosi, perché c'è il silenziatore, esatto così lo vedete, il silenziatore in mezzo, e c'è poco spazio. Adesso scusate ma non riesco a farli meglio perché non c'è spazio. Sto grattando in questa zona qua, è merdosissima perché c'è l'antirombo, è difficile da arrivare, quindi bisogna tirare via man mano l'antirombo e vedere sotto come è messo, perché è partito tutto da qua dalla vernice che era sollevata, però c'era un bel po' di ruggine, quindi sto andando a smanettare lì in mezzo, a grattare e grattare finché non arrivo alla lamiera buona, però è rognoso come lo è stato qui, però qui un po' meno, con la scusa che credevo di andare più avanti oggi, però vabbè, va bene così, dai. Visto che sono qua vi faccio l'aggiornamento tubazioni. Ecco qua i nuovi tubi, vedete, rame con tutti i raccordi nuovi, e come vedete è tipo fatto a cerchio perché questi qua sono molto modellabili, cosa ottima, quindi poi ci facciamo noi tutte le curve, tutto quello che serve. Lì comunque c'è dentro, c'è altro, c'è il resto. E qui che ancora non l'ho aperto perché è in scatolata c'è la paratia, quella
che noi abbiamo smontato marcia, eccola che, vabbè, se no la vedete c'è il buio, però quella lì sotto. Quindi qua c'è la paratia, casomai dopo tiro via la scatola così la guardo anch'io e vi faccio vedere. Qui invece ho i flessibili nuovi, anche guardate che belli che sono, con i suoi raccordi giusti. Si potrebbe montare la parte che va dal servofreno eccetera fino a dietro il serbatoio, ma aspettiamo perché sarebbero in mezzo. E intanto andiamo avanti a fare quello che stiamo facendo da un mese. Sto facendo. Qua la giornata fa ancora a cacare. E qui ci tenevo a farvi vedere la prima mano data nel capannone. Guardate qua. Ci sono alcuni punti dove c'è il rosso e chissà che colore strano sotto che è tornato in superficie, però questa prima mano era molto diluita apposta. Comunque non male, dai. Un bel lavoretto. Ci tenevo a farvela vedere perché comunque è prodotto che abbiamo noi a lavoro. Quindi vi faccio vedere anche a voi, magari qualcuno è interessato e potete anche acquistare qualcosa, Basta chiedere, scrivetemi nei commenti, abbiamo un listino, c'è il sito comunque su internet se volete andare a vedere. E magari chi lo sa, se qualcuno è interessato vi metto d'accordo con il mio responsabile, con il mio capo, possiamo anche farvi lo sconto, Io adesso dico così, poi magari non si può, no, dai, sto scherzando. Sicuramente una cosa si può fare. Adesso caffettino, così mi sveglio un attimino, cioè, non è che sto dormendo, però faccio un attimo di pausa con un caffettino e vado avanti. Ragazzuoli, sono praticamente le 6:30, dall'ultimo aggiornamento non sono andato avanti tantissimo, ho ancora un po' pulito, grattato qualche pezzo, roba che si muove da sola. Più che altro è venuto un mio ex collega a trovarmi, ve lo farò conoscere perché questo mio ex collega sarà colui che mi aiuterà tantissimo con l'impianto elettrico. Ha anche lui un vecchio camper che ha rifatto tutto, quindi mi darà tanto una mano quando sarà nel momento della camperizzazione. Se stai guardando questo video, Alex, ciao, ti saluto. E quindi vabbè, è venuto qua a trovarmi, gli ho fatto vedere in mezzo, abbiamo un po' chiacchierato, quindi diciamo che oggi, devo dirvi la verità, è stata una giornata che mi ha dato l'impressione di aver fatto veramente poco. Però è andata così, fa niente. Sono contento comunque della chiacchierata che ho fatto con Alex. Domani per me è domenica e cambia anche l'orario perché è il 30, l'ultima domenica di marzo. Quindi buono perché ci sarà più luce. Bene, per questa giornata è tutto. Ragazzoli, buongiorno, benvenuti in un nuovo episodio che non so se è collegato a quello di ieri per me, perché diciamo non ho fatto tantissimo per vari motivi, quindi se non avete visto andate a vederlo, se è lo stesso video, cioè lo stesso episodio, l'avete visto. Che bel buongiorno che vi do con questi discorsi. Oggi giornatina dovrebbe essere bella, dovrebbe venire fuori il sole, è un po' ancora nuvoloso, si sta anche decentemente. Comunque stamattina mentre venivo qui, comunque parentesi, sono le 8:15, è prestissimo, ho voluto iniziare prima perché ieri non mi sono sentito gratificato dal lavoro e tra l'altro mi sono alzato alle 6 e è cambiata l'ora, quindi è tornata un'ora, ho dormito un'ora in meno, quindi non so, ho dormito 5 ore, vabbè. Infatti si sentono. Comunque stavo dicendo, stamattina mentre venivo qua c'era l'alba e io stavo guidando lì, che ovviamente magari voi non lo sapete, ma io adoro guidare, mi piace tantissimo guidare. Ed ero lì che mi immaginavo che bello che quando sarò col van a farmi un viaggetto e anche con l'alba e il tramonto. Stavo sognando ad occhi aperti. Poi sono arrivato qua, ho visto il furgone e ho detto continuiamo a sognare per un po'. Non c'è nemmeno freddissimo, però spero che viene fuori il sole e che scalda un po'. Adesso vabbè, non devo preparare niente perché ieri, con la scusa che c'era Alex, è venuto a trovarmi, ho buttato tutto sotto, peggio di come ho lasciato le cose altri giorni e sono andato via. Quindi niente, accendo solo la luce e iniziamo, che oggi voglio darmi da fare questa mattina, che poi come al solito nel pomeriggio, non subito, cioè non nel primo pomeriggio, ma non so, 2:30, 3, iniziamo a solito tram di dare lo zincante. Allora ragazzoli, con questa zona qua l'ho finita tutta. C'era anche quell'angoletto lì, scusate ma faccio fatica, quello lì da sistemare.
E sono passato adesso a questo montante qua. Ai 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 ai. Ai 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 ai. Allora, ho grattato questa parte qua e stiamo iniziando adesso tutta questa zona qui. Vedete bene male qua, quindi faccio solo un lato alla volta perché quando poi mi fermo almeno non ho fatto troppa roba, un po' di qua, un po' di là, quindi continuo tutto qui. E poi se riesco con le tempistiche passo alla parte frontale questa. Così anche quando veniamo ci mettiamo da qua e facciamo tutto quello che ho fatto oggi, senza fare destra e sinistra. Altra cosa, voi lo capirete poco, ma la prima zona che ho fatto, forse ve l'ho già detto, che è questa qua, l'ho fatta veramente di merda, perché l'ho pulita male e quindi sicuramente dovrò andarla a ripulire e casomai do una piccola grattatina allo vecchio zincante vicino a dove pulisco e gli ridò un colpetto, ma questo poi alla fine. Ragazzuoli, allora faccio aggiornamento appena finito di mangiare. Siamo senza luce, cioè nel senso queste due lampadine qua non vanno più perché credo che si sia rotto l'interruttore, ha fatto un rumorino strano, adesso non sto accendendo più. Per fortuna sono allungate le giornate e adesso arriva il sole, quindi la luce diciamo non ci serve, quella artificiale. Allora ho praticamente finito di grattare tutta questa zona, è stata abbastanza una cacca perché qui sopra, internamente proprio, c'era ruggine e sono andato con la fresa piccolina, però è stato difficile rimuoverla. Anche qua, io non so se si capisce dal video, però ho grattato fino dentro. Adesso mi rimane di pulire bene questa zona qua, che era l'ultima parte, e qua avevo grattato tempo fa, ma non avevo messo lo zincante. Guardate che sporcizia la prima parte che facevo, le prime zone, che schifo. Dopo vediamo casomai parto a fare la parte qua sotto, così per iniziare rimaniamo tutto sullo stesso montante. Come vi ho detto prima andrò avanti un pochettino, non so, fino alle 3 più o meno. Dopo solita cosa, pulizia, anzi soffiaggio, pulizia e verniciatura. Ragazzuoli, ho finito di verniciare anche abbastanza in anticipo, le 5 qualcosa già avevo finito. Ho pulito il pennello e tutto. E diciamo che non ho fatto altro se non controllare un paio di robe alla macchina. Ho sistemato 2 cavolate perché ho un po' di lavoretti da fare che sto aspettando quest'estate quando inizio a usare lo scooter per andare al lavoro. Praticamente ho il clacson che non funziona più. Adesso ho provato a sganciare i spinotti eccetera, però non cambia niente. Lo spinotto è uguale a quello del T4, solo che il T4 adesso ho la batteria staccata, farò una prova a capire se quelli vanno o in problema di contatto, anche se il contatto sul clacson si sente. E altra cosa che non mi funziona è la freccia destra da un po' di mesi, infatti non è bella, una bella cosa. Ho cambiato il relè ma comunque non va, quindi probabilmente non so se il devio freccia proprio, quella che la leva, e che ovviamente per smontarlo bisogna tirare via il volante, e quindi lo farò quando in settimana mentre andrò in scooter al lavoro, così posso anche smontare il volante e lasciarlo così. Adesso mi sa che do una controllatina alle gomme, pulisco i tappetini che sono orridi e quindi niente, sono contento perché comunque, visto che stamattina siamo venuti presto, ho recuperato diciamo il tempo perso di ieri. Avrei potuto fare qualche altro pezzettino visto che ho finito in anticipo, ma va bene così. Con questa bella giornatina, sì, mi vedete ancora col pile e coso, però vabbè, è lo stesso. Infatti sento un po' di caldino. Vi auguro una buona serata e anche i cagnolini vi salutano. Come al solito, se vi va, per sopportarmi lasciate un like e iscrivetevi al canale per rimanere aggiornati. Ci vediamo al prossimo video e ciao!